Quel che abbiamo arrestato ieri. Gennarino. Oii, Gennaro, tutto a posto? Gennaro. Io mi chiamo Luca. Luca. Gioane, ieri quando ti abbiamo arrestato hai dato il nome, Gennaro. Eh sì, ieri ero un po' nervoso, maresciato. E me? Io quando sono nervoso non mi riconosco più. Non mi riconosco non mi riconosco. Ciao Luca.